Scende la notte la nebbia e anche la pioggia In casa un martini, il chihuahua e la moglie che scoccia Arturo ti ha detto in ufficio di un nuovo locale Che solo alla luce del giorno ha un aspetto normale Ricordi negli anni settanta le gare di ballo E la coppa di peltro e cristallo che vincesti al corallo E tutti quei giorni passati davanti allo specchio Ahimè, lo stesso che oggi ti scopre ingrassato e più vecchio No il trope, le trope Un locale più intrigante, no non c'è Il gestore lo conosco, offre un whisky a più non posso e credi a me Non c'è un perché